Questa sera a Napoli c'è un debutto teatrale molto importante, la nuova opera del maestro Roberto De Simone, è dedicata a Eleonora Pimentel de Fonseca, eroina napoletana, come sapete, morta nel corso dei moti del 1799. E vediamo che cosa ha scoperto il nostro Tony Cosenza, che è andato a curiosare dietro le quinte del San Carlo di Napoli. Buongiorno a tutti, 1999, un anno che si apre all'insegna di un evento storico importantissimo, il bicentenario della rivoluzione napoletana. Siamo in piazza Mercato e oggi è un centro di attività commerciali molto importante, un tempo però teatro di tristi eventi. Qui hanno perso la testa, è un modo eufemistico di dire la cosa, Corradino di Svevia, briganti famosi come Michele Pezza, però ci sono state persone anche più nobili, illustri personaggi come Domenico Cirillo, Mario Pagano, patrioti che si concedevano l'onore di precedenza per salire sul patibolo. Non ultima Eleonora Pimentel Fonseca, scrittrice e grande figura intellettuale che salì al patibolo con grande dignità. Siamo nel cuore pulsante di Napoli, piazza San Domenico Maggiore. Molti turisti giapponesi, francesi, americani, e questo ce lo confermava Mario Pagliari, presidente dell'Associazione Albergatori Napoletani. Sono con Giulia Parente, assessore al turismo del Comune di Napoli, a cui chiedo subito, va bene Natale e Capodanno, ma per i prossimi mesi? Ma adesso lasciateci un attimo godere i risultati raggiunti in questo Natale che è appena trascorso, che ha visto presenze incredibili di visitatori, e per i prossimi mesi un'offerta turistico-culturale vastissima, variegata, per tutti i gusti, che vedrà come culmine e come evento centrale le celebrazioni del bicentenario della rivoluzione del 99. Siamo in Palazzo Serra di Cassano, monumento simbolo della rivoluzione napoletana. Da questo portone nel 1799 uscì il duca Gennaro Serra per essere condotto a morte in piazza Mercato. La povera duchessa, mamma di Gennaro Serra, chiese grazia a re Ferdinando per il proprio figlio, ma ne ottenne un gran rifiuto, al che il portone fu chiuso per sempre e riaperto solo recentemente in occasioni importanti. Ad aprire la stagione teatrale del Teatro San Carlo di Napoli è l'opera Eleonora. Siamo con il maestro Roberto De Simone, autore e regista, a cui chiediamo chi era e perché Eleonora. Ma chi era è difficile da raccontare in poche battute, perché Eleonora innanzitutto perché ricorrono i 200 anni della rivoluzione, del bicentenario della rivoluzione napoletana, i cui fermenti erano comuni a tutta l'Europa di quel tempo. Eleonora in tal senso è stata scelta come personaggio metafora attraverso il quale si possano accomunare tutti i martiri morti in nome appunto del potere professare liberamente le proprie ideologie. Lo spettacolo Eleonora è rapportato ai nostri tempi perché sono passati 200 anni, tuttora persiste la pena di morte anche agli intellettuali, tuttora persistono le arroganze dei poteri costituiti, militari, la barbarie, la sopraffazione, l'oppressione. Due parole sui protagonisti dell'opera, perché ci sono grandissimi attori e cantanti. Certo, ci sta Vanessa Redgrave, che tutti conoscerete, che interpreta più che il ruolo di Eleonora, lo spirito internazionale di Eleonora, ma di un'Eleonora che appartiene ai nostri tempi. Vedete un violento strattone verso il basso. Ogni movimento del cadavere cessò, tranne la lente oscillazione di quella specie di fantoccio.